Enolmatic è una riempitrice automatica per vino, olio, salsa di pomodoro e tutti i fluidi alimentari. Di semplicissimo utilizzo e di estrema affidabilità, offre il vantaggio di ottenere con poca spesa, con il massimo comfort, risultati veramente professionali. Innanzitutto la damigiana o qualsiasi altro recipiente può essere lasciata a terra, anzi persino 4 metri più in basso. Il tubo di pescaggio è dotato di un distanziatore regolabile che evita il prelievo di eventuali fondi. La velocità di Enolmatic è sorprendente, una volta inserita la bottiglia viene riempita in pochi secondi. Enolmatic infatti consente di riempire circa 300 bottiglie all'ora. È da notare l'esclusivo sistema autostop, nel momento in cui la bottiglia viene disinserita non cade una goccia di vino. Enolmatic fa automaticamente il livello desiderato, trasferendo la schiuma nell'apposito contenitore di recupero. Infatti tramite questa ghiera è molto semplice decidere a piacere il livello di riempimento, a seconda del tipo di vino e del tappo che verrà utilizzato. Naturalmente si possono riempire bottiglie di diverse misure, anche bottiglioni da 2 litri, regolando l'altezza dell'asta. Un'ulteriore comodità è rappresentata dalla valvola Vacuum, che consente di regolare la velocità di imbottigliamento. Un particolare veramente utile, che permette di evitare un'eccessiva formazione di schiuma con vini molto frizzanti. Il grande pregio di questa macchina, oltre alla comodità che offre, è quello di funzionare con un principio che mantiene assolutamente integre e inalterate le caratteristiche e la genuinità del vino. Infatti il vino non viene pompato, ma viene richiamato dal vuoto che Enolmatic crea nella bottiglia appena viene inserita. Il vino perciò si trasferisce direttamente dalla damigiana alla bottiglia, in modo naturale, senza passare per organi meccanici, senza essere sbattuto e nell'igiene più assoluta. Enolmatic è semplice anche da pulire. A lavoro terminato si recupera il contenuto del vaso. A questo punto è sufficiente un semplice passaggio d'acqua.